Dimmi perché piangi di felicità e perché non mangi. ora non mi va. Dimmi perché stringi forte le mie mani e che l'amare voglio ora t'allontani. Io ti voglio bene. Stupida testona. Questo lo devo dire io, stupida testona. Ah, questo è dubbi non ne hai. Anche se il futuro Ha dei dubbi enormi. Vabbè, chi tu cavilli viene. Ma la metti in YouTube? Certo. No! Non amarmi per il gusto di qualcosa di diverso. Ma tu credi che sia giusto stare insieme a tempo perso, figlia bella? Al mio 3 un ciao con un buongiorno, scegliete buongiorno, ciao, che ne so, 1, 2, 3. Ciao! Lo dicono voce. cioè lo dicono da campioni Senti, d'Italia. posso sapere cosa dite quando dovete darvi la carica? Voi ce l'avete l'urlo, quello che fate prima di entrare in piscina? Non ce l'avete? No. Non vi mettete una così, no, non lo fate, non c'è. Siete scaramantiche? Non si fa. Non si fa. Niente, Non si fa. completamente. Tu volevi sapere le cose. Io volevo. Non si fa, non si c'è fa, un gesto non si- scaramantico. Ma che non si fate prima di entrare in dice, acqua. non te lo dico. Lo voglio sapere, ma come non Ma si non dice? te lo dico, ma ma magari va. uno personale, che ne so, il tuo. Il mio questo. Iconna, ma non si virano da radio, come ci ricevo? Cari amici di Alla Catalla, guardate chi c'è qui vicino a me. Secondo voi, così, lui chi potrebbe essere? Secondo voi, lui, questa faccia, chi potrebbe essere? Signori e signori, ladies and gentlemen, madame e monsieur, Peppe Piddini, guardatelo, guarda, fate fare un primo piano, guarda, Peppe Piddini, uno degli amici di Alla Catalla più affezionato, uno di quelli che manda più messaggi, ma tu c'eri, carica gratis, vero? Sì. Certo, perché quanti ne mandi tu al giorno? Quanti ne mandi tu al giorno messaggi? Ora di meno. Una volta ne mandavo 10, 15, ora in questi giorni ne mando 5, 6. Tanto per mandare il ritmo, diciamo. Tanto per continuare a rompere. A rompere a Castiglia. A Castiglia. Salutiamo i nostri amici. Ciao amici di Alla Catalla. Peppe Piddini. Da Peppe Piddini. In esclusiva per YouTube. Peppe In Piddini. esclusiva per YouTube. Peppe Piddini. Peppe Piddini. Peppe Piddini. Peppe Piddini, non so. Ci tagliamo la E benvenuto ad una delle leggende della pallanuoto mondiale, ovvero Pierluigi Formiconi, che mi stava facendo un piccolo elenco, mi stava facendo un piccolo elenco di quante cose ha vinto con la nazionale e con adesso anche con la Orizzonte. Ma lei non si ferma mai di vincere, mister? Da quanti anni in questo ambiente? Troppo bello vincere. Ma come allenatore saranno 30 anni, quindi 30 un po' anni. di scuola. Beh, in 30 anni lei mi pare che ha vinto dunque, allora, 4 campionati europei? Sì, con la nazionale abbiamo con la vinto nazionale, poi femminile parliamo. Sì, femminile, ovvero. Poi 2 campionati del mondo. 2 campionati del mondo. E le Olimpiadi di Atene. Niente, non è una questione. Le Olimpiadi di Atene, Aurissaro, cose tanto per metterla lì, dice, aspetta, c'è magari una medaglia d'oro alle Olimpiadi, mi pare di Atene, che in Grecia sta Poi città. abbiamo un certo quantitativo di secondi posti che non contano. Intanto Francesca Lotta, però voglio sapere da te, insomma, questa cosa del festival, vabbè, tu sei una cantante e quindi partecipare ad un festival è una cosa bella, ma per te c'era un'emozione in più, perché tu sei figlia d'arte, perché il papà Filippo Alotta, che non c'è più ma che ricordiamo con piacere, insomma, un festival della canzone siciliana di quelli belli lo vinse peraltro. Sì, nell'81 addirittura c'era Pippo Baudo. C'era Baudo con Suona chitarra mia, che è una canzone meravigliosa, un capolavoro veramente assoluto della musica siciliana, peraltro moderna ma assolutamente dentro la tradizione, e poi bellissimo il testo, bellissima la musica e la voce di Filippo Alotta Caruso, mamma mia, quando l'ho rivisto, quando tu hai riomaggiato insomma gli ascoltatori, i telespettatori del festival con una versione con lui e in parte con te, io ho risentito quella voce che è una cosa impressionante. Che bella canzone, Lassami perdere. Complimenti a Mario Puglisi, ma complimenti come sempre alla nostra Francesca Alotta. Beh, bella emozione, bella esperienza, bella canzone. Tu che mi dici di questo festival invece? A parte dico l'emozione di tornare in un palco dove c'erano anche dei ricordi per te, no? Sì, soprattutto quello, ma è stato bello incontrare tantissimi grandi artisti siciliani che devo dire
purtroppo per ignoranza non avevo conosciuto ancora, quindi devo dire io non credo che sia solo un problema di ignoranza personale di ognuno di noi che magari non conosce, perché non ci sono i mezzi che diffondono questi artisti. Quello insomma, vero, i media non danno grande importanza. Speriamo che questo festival sia uno spunto. Sì, no, ma devo dire che la qualità era altissima, poi gli artisti erano straordinari e poi c'erano delle canzoni molto belle. È stata una bella occasione per dimostrare che c'è tanta gente che sa fare musica, che vale, che sa cantare, che sa scrivere, che sa comporre. Se non volete diventare come loro, peso forma. No, è che non volete diventare. Scusami, inquadra lui per favore, inquadra lui. C'è Tony Etna che fa le riprese, lo inquadra diciamo, lui. Ci ascolta, sì. Se non volete rappresentare il monumento ai caduti, non fate come lui. Io è sporoso. Per la domanda il mio cucino sente. Ecco. Sembra un cucino nostro, no? Ne ho 4 da fare, 4 ancora. No, 4 ancora da fare. What's going on? È bellissimo. Come? È bellissimo. È bellissimo. Lui non si rende conto e fa i commenti, ma la cosa bella è Francesca Lotta che ci canta pure dietro, perché basta che sente musica canta, no? Allora, se fossimo arrivati in tempo oggi, fra Erika, Murri, Budellini, Alberghi, avremmo organizzato una bella session live qui con Francesca, con le basi, ma la prossima volta, insomma, che ci vedremo. Mare, sapore di mare. Se la canta da solo, perché lui prima che ce l'aveva è giusto. Anche tu sarai ovviamente protagonista del tour d'insieme con Salvo La Rosa, con Litterio, con Toti e Totino, Giuseppe Castiglia, ci mancherebbe altro, Francesca Lotta, Carlo Canebba, Cecilia Gale, tanti amici, ospiti, insomma, che avete visto durante questa annata ancora bellissima di insieme, e ci ritroverete per le piazze con le belle canzoni, con Non amarmi, con Sentimenti, perché no? Lasciami perdere e tante altre belle cose. Cosa c'è in preparazione intanto per Francesca Lotta? Io sto preparando un disco proprio in siciliano. E quindi verrai qui a portarcelo in siciliano. In gaggetto. Non amarmi è una di quelle che resterà per sempre. Per sempre. Non ti fa piacere questo? Non ti senti una grande responsabilità? Un piacere enorme. È bello, enorme, perché pensa che noi i nostri discografici non volevano mandarci a Sanremo con questa canzone, perché dicevano che era una canzone che non era credibile, una storia d'amore tra una persona che aveva un handicap e un'altra che invece non ce l'aveva. E allora mi pare che avete smentito assolutamente tutti. Il nostro produttore Giancarlo Bigazzi ha fatto veramente delle cose, cioè è riuscito a convincere, ma in maniera veramente stata dura. Quando siamo riusciti ad andare lì, dopo 20 secondi è partito questo grande applauso. Subito, perché la canzone era fortissima. Cioè, per noi è stata una vittoria, ma soprattutto già abbiamo capito che la gente il messaggio l'aveva recepito all'istante. Cioè, al di là del problemi fisici, cioè l'amore è non risiede, insomma, cioè si può amare al di là del problema fisico. Io non ho visto nessun problema fisico sul palco, non l'ho mai visto ogni volta che ha cantato Aleandro, né con te né da solo. Ma certo che si può amare in tutti i modi. Ma la cecità più grande con lui, ho imparato con Aleandro, la cecità più grande non è quella fisica, e la cecità è quella mentale. C'è tanta gente che con gli occhi ci vede, ma poi non riesce a guardare oltre. E quindi, insomma, voglio dire, e poi, come si dice, l'amore è cieco a volte, quindi in questo caso era perfetto. In questo caso era perfetto. Adesso farai la battuta che anche lui suona d'orecchio. Aleandro Balde per forza suona orecchio, Carusi, non è occhio, scusate, non è per dire, lo salutiamo. Messaggio promozionale. Salutiamo e ringraziamo il nostro Renny Zappalà, che grazie, Renato. Torni a trovarci in questa settimana? Con molto piacere. Ma passa, dai, che ci divertiamo. Grazie Renato. Grazie Renato. Ciao a tutti. Salutiamo e ringraziamo il nostro Carlo Caneba. Ciao a tutti, grazie. E standing ovation per la simpatica, bella e spero divertita quest'oggi Francesca Lotta. Voglio farvi grazie. Ma che brava! Vorrei farvi i miei complimenti, siete bravissimi. Ma grazie. Spero che vi ascolto anche su. Speriamo. Senti, salutiamo anche il tuo compagno, come si chiama?
Wolfgang. Come? Che? Non è una parolaccia. Wolfgang, come Amedeo come Amedeo. Se l'è preso uno che sa suonare. No, è proprio di Vienna. Si è preso un enfant prodigio. È un viennese, si chiama Wolfgang Sacher. E aveva tutta la marmellata rongò, tutto il salato. Ma è uno con le palle di Mozart. È un tipo un becuso, che marmellata, capito? Cioccolata, cose, vabbè. E noi vi salutiamo, vi diamo appuntamento a domani con la puntata più bella degli ultimi 6 mesi di Alla Catalla con Claudio Fallica e Giuseppe Castiglia. 94 anni. Ciao Tonietta. Salutiamo anche lui. Ciao. Ci lasciamo con Goldrake. Ciao Peppe, ciao.